I quattro sono, no? Dai Eli, dai tutto Che saranno più grandi che quelle vicino Dai Eli Deve tenere Sì Sono uscita quella lì Chi è che ha fatto adesso? Chi è che ha partito? Fatto ha fatto? Non lo so Chi è partito? Chi è quella? La Marchesi? La Treda Mandala Per recuperare No, la quattro è la Anna La quattro è la Anna E' la Anna La Scala La Marchesi dell'Alta Adesso c'è la C'è la La Scala La Cellini L'Accellini È la Cellini Prese che bowsi ancora la cosa. Una è la Cellini e l'altra è la Junino La Cellini Però guarda la stefia Guarda la bianca Ma c'è tua figlia, eh? Vaiäuspermi dai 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 Vai, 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 vai Dai, dai, dai E' mai la tua figlia, e' mai la tua figlia la medaglia Dai, dai, dai Vai, Marti Dai, dai, dai Tata, tata Tata, tata Tata, tata Tata, tata Brava!